musica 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 lampadazza oh glielo devo dire musica musica spegne che cazzo spegne questa telecamera non si è bella questa oh no lui fosse per lui forse per lui un giorno faremo un filmato credetemi solo di robe non neanche delle particolarità che abbiamo tagliato proprio di filmato dove lui dice taglia questa la taglia questo assolutamente da tagliare questa adesso bestemmio così non la metti eh ragazzi no questa anche questa la taglia questa la taglia si ma che scena è che stasso tutte le robe che questa la taglia questa la taglia guarda che metto metto il dito nel whatsapp non mandarle più ascolto tutto tagliato questo basta questa la taglia questa la taglia a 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